Eccolo, sicuro. Questa è una boss fight. Che schietto. Ciao Fuffi. Ma che bellino. E' niente. A vida. A vida. Tu sei un morto. Eccolo, la tua palla malefica. Che caspita è. Che mortacci due. Che mortacci. Un'altra volta. Che stile. Non è che gli facciamo tutto sto danno eh. Anzi. Io, nel dubbio, una bevitina me la faccio. Eccolo. Via. Via, via. Guardati. Aio. E che cos'è? No vabbè, sono una pippa atomica. Cioè, gli manca praticamente una caccola. L'abbiamo fatta. L'abbiamo fatta. Terzo try, ma ce l'abbiamo fatta. Che fai di artery? Staccagli sto pungiglione. Io gli avrei tranciato il pungiglione di cattiveria proprio. Perfetto. Oh, grandi così. Un altro fiore. E abbiamo aumentato gli HP. Ci piace tantissimo. Ci piace tantissimo.